Scusa, che fai là? Come fai? Com'è sta la lavesta? Trudum Attento perché fai più veloce di quello che dovresti fare, deve essere più rilassata deve essere sta cosa. Trudum, pa, capito? Capito, la fai veloce ma entra in ritardo, quindi è tutta un po' sbilenca. Ma un classico tutra? Pure, sì. Capito, la fai veloce. Capito, la fai veloce ma entra in ritardo. Bella chitarra nazista Capito, la fai veloce ma entra in ritardo. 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 Grazie.